Dopo tanta attesa nel frantoio, l'olio portavano i frantoiani. Con asini o muli ben caricati, venivano su per vicoli e salite. Appena arrivavano alla porta, scioglievano le funi, scaricavano i barili, con attenzione li scolavano nella giara, senza far perdere nemmeno una goccia. Non c'era mai riposo e la notte era giorno, dall'immacolata fino a febbraio, e bello, verde, scorreva a fiotti, quell'olio spesso che mi pareva un mare. Di sera poi al fuoco a noi ragazzi, mamma alla brace abbrustoliva il pane. Era notte d'inverno con i tuoni, incantavamo la neve con la bruschetta in mano.